Buongiorno a tutti, è un piacere essere qui oggi nella Casa dei Veneti e presentare la terza edizione del Corti Vittorio Film Festival. Una rassegna che in pochi anni è riuscita a diventare un punto di riferimento per il cinema indipendente e questo è sicuramente molto importante. Il suo valore sta appunto soprattutto nella capacità di offrire spazi di visibilità a giovani registi, attori e produttori emergenti, mettendo al centro il talento e la creatività. E sapete che insomma noi veneti, per quanto quando si parla di Veneto, di talento, di lavoro e di creatività, siamo, come dire, imbattibili. Ma questo festival è anche un'importante occasione di promozione del territorio, del vittoriese, quindi Vittorio Veneto, siamo nella Marca Trevigiana, siamo nella Sinistra Piave, attraverso appunto l'arte, e in questo caso i cortometraggi, e grazie a questo appunto si raccontano tradizioni, si raccontano paesaggi, si raccontano prodotti tipici e soprattutto identità locali, facendo conoscere Vittorio Veneto, città della Grande Guerra, città della vittoria, è bene sempre ricordarlo, e oltre a Vittorio Veneto anche far conoscere tutto il Veneto anche fuori dai nostri confini regionali. Oltre 100 opere selezionate, partecipazioni dall'Italia e dall'estero e una giuria, posso dire, di grande prestigio, confermando la crescita e la qualità di questo progetto così ambizioso. Dietro a questo progetto ambizioso c'è un amico, c'è un amministratore locale, c'è una persona che si è sempre spesa per il proprio territorio e sto parlando di Thomas Toffoli. Complimenti quindi a Thomas Toffoli, come dicevo prima appunto anima di questo festival, ma soprattutto, come dire, mente di questo festival, consigliere comunale di Vittorio Veneto e insieme a lui tutti coloro i quali collaborano, no? E non solo i familiari ma anche e soprattutto le persone che hanno sposato questo progetto. Quindi complimenti a Thomas, all'associazione In Scena, è sempre bene ricordare che è anche grazie all'impegno dell'associazione In Scena che questa manifestazione è possibile e ovviamente a tutta l'organizzazione, perché dietro eventi come questi, di questa portata, ci deve essere un'organizzazione che funziona e se lo si fa per il terzo anno di fila, se c'è una terza edizione vuol dire che gli anni precedenti c'è stata un'organizzazione che ha lavorato, che ha funzionato e soprattutto che ha portato risultati. L'augurio è che Vittorio Veneto possa diventare sempre più una casa per il cinema indipendente di tutto il nord-est. Per cui non posso far altro che augurare buon festival a tutti quanti. Mi rivolgo non solo ai cittadini vittoriesi, ma a tutti i cittadini della Marca Trevigiana, a tutti i cittadini veneti e anche oltre confino, cercate di partecipare a questo festival, a questa terza edizione, perché avrete la possibilità di conoscere scenari, come dire, importanti e soprattutto anche di avere l'opportunità di conoscere delle opere, in questo caso cinematografiche, di impatto anche e soprattutto non solo sul territorio ma anche a livello nazionale. Chiedo alla regia, come si suol dire, il contributo video.
andiamo, Super Vito? Ma perché dobbiamo andare via? Non gli avevi detto che io ero un supereroe? Gliel'ho detto, ma loro non ci credono. Io ho sempre saputo che mio padre era un supereroe. E non devi fidarti. Ricordati di me, per favore. Io sono abituata ad essere zittita e tu ancora non l'hai fatto. Perché dovrei farlo? Il silenzio non deve zittire, ma cercare. Ed è cercando il silenzio nel vento che troverai lei, la coscienza. Vai dove comincia la sorgente e esprimi il tuo desiderio. Vedrai che domani mattina ritroverai la tua amata e ricorda, se fossimo tutti un po' più allegri, se potessimo ballare, liberi dai giudizi, se fossimo un pochino più spensierati, il mondo sarebbe diverso, sarebbe tutto più semplice. La vita può essere una bellissima fiaba, ma dipende da te. Sei tu a scegliere il tuo lieto fine. Sofia, ricordati che questa è terra tua e tu devi toccare mai da dove vieni. Bentornata a casa. Ma dai bisogni tia. Ma mamma! Chisso, è occhio. E chi sei occhio pesanti? E poi sei nata tu. Che meraviglia, basta poco, basta un battito di ciglia. Ah, che meraviglia, la mia vita nei miei sogni mi assomiglia. Devo scappare dalle mie debolezze, devo cercare facili carezze. Ad occhi aperti sogno un'altra vita, perché ho bisogno di una via d'uscita. Me la racconto e poi ci credo, me la racconto e poi la vedo. Tra le mie braccia sento ancora il tuo profumo. Come avete potuto vedere da questo video, dietro appunto a iniziative come questo c'è, dicevamo prima, tanto lavoro, ma c'è soprattutto in questo caso, prima di presentarlo, di farlo venire qua, una persona, Thomas, che ha non solo la voglia, la volontà di dare voce al cinema indipendente, ma soprattutto c'è una persona che ha una grande passione verso il cinema e questi risultati sono il lavoro, la passione che lui ci ha messo in tutti questi anni, per cui lascio volentieri la parola ad un amico, come dire, alla mente di questo festival, Thomas Toffoli. Buongiorno a tutti, saluto e ringrazio in particolar modo il consigliere regionale del Veneto, Claudio Borgia, che oggi abbiamo l'onore e ci ospita qui nella regione del Veneto per presentare la terza edizione del CVV Corti Vittorio Veneto Film Festival, che si terrà a Vittorio Veneto il 25 luglio a Vittorio Veneto alle ore 14 presso la Biblioteca Civica. Ringrazio per la concessione del patrocinio della regione del Veneto l'assessore alla cultura Valeria Mantovan e il presidente del Veneto Stefani, il comune di Vittorio Veneto per il patrocinio. Saluto inoltre i graditissimi ospiti qui presenti, la direttrice del festival Alessia Toffoli e il vice Simone Toffoli e il coordinatore del festival ingegner Toffoli Zenildo e l'attore Daniel Toffoli. Saluto qui in sala i finalisti della terza edizione del festival. Saluto la regista ed attrice Emanuela Licciardelli, la saluterei con un applauso, che ha ricevuto nella scorsa edizione il premio miglior cortometraggio per il film girato in Calabria dal titolo Shumikami e quest'anno in finale con il suo nuovo cortometraggio Ardor. Saluto la regista ed attrice sceneggiatrice e Cavaliere della Repubblica Sonia Bianchera, che proviene dalla regione Liguria e che anche lei è in finale con il suo nuovo cortometraggio dal titolo Rinascita Elfica.
e nella scorsa edizione con il corto Super Fatina che ha ricevuto il premio miglior corto. Saluto Jamila Asbiae, rappresentante del gemellaggio cinematografico Marocco-Italia e giudice popolare del Festival CVV terza edizione. I finalisti di quest'anno sono stati scelti dall'esperta giuria composta dall'attrice Geggia, Francesca Retondini, il regista De Laurentiis e il compositore Umberto Scipione. Abbiamo in gara, in finale, dall'Albania di Lucia Nadine, The Albanians in Venice, girato anche qui a Venezia, By My Ace di Vincenzo della Corte e Emotion, regia di Entela Jean Guascat. Il film Futura di Diletta Laezza con Tiziana Pompili, Giuseppe Ippoliti e Giuseppe Russo, girato a Roma, e da Belluno il film storico Il Granduomo dalla RH Group e dall'Emilia Romagna il cortometraggio La Les de la Canela, un film di Riccardo Cavani, e il film Metal, cortometraggio di Andrea Natale proveniente da Napoli, e concludo dalla Spagna Charlie a Fortezza Films. L'obiettivo del festival è far arrivare nella città di Vittorio i migliori cortometraggi indipendenti d'Italia e dall'estero, creando nuove collaborazioni e di scambio culturale, sociale e turistico, creando nuove mete per il cinema del futuro e creare un'attrattiva per il pubblico che partecipa al festival con dei cortometraggi che di certo faranno entusiasmare ed appassionare il pubblico presente in sala. La novità di quest'anno è la nascita che inauguriamo proprio oggi qui in Regione del Veneto, il gemellaggio tra Marocco e Italia. Grazie all'impegno della signora dal Marocco, Jamila Asbiae, la quale conta un'innumerevole partecipazione per il prossimo anno di cortometraggi dal Marocco e da molti altri luoghi internazionali. Ringrazio voi tutti per la vostra collaborazione, ringrazio il consigliere regionale Claudio Borgia per averci ospitato qui oggi e che con questo omaggio ci dà forza di continuare nel cinema che promuove il Veneto, che promuove la marca trevigiana, ma che promuove il cinema indipendente. I miei obiettivi, il mio impegno è insistere in modo che si possa divulgare sempre di più le nostre fatiche, le nostre energie e che sono ripagate oggi. Per essere qui è una grande soddisfazione e non resta che invitarvi il 25 luglio a Vittorio Veneto, la nuova città del cinema indipendente. Grazie e buon festival a tutti. Beh, che dire, concludiamo ringraziando ovviamente Thomas e tutti voi che avete partecipato. Credo che insomma aprire le porte del Consiglio regionale del Veneto ad iniziative come questo non solo danno lustro al festival, ma soprattutto ci danno la possibilità di comunicare a quanti più spettatori, quanti più veneti possibili, iniziative come queste, così da, come dire, arricchire, no, poi anche le sale e anche porre l'accento soprattutto sul cinema indipendente, perché come vedete tutte queste iniziative non hanno dietro, no, come dire, produttori, no, di fama internazionale, nazionale, ma hanno persone come Thomas che credono in progetti come questi e hanno tanta passione. Io poi penso che l'arte, il cinema anzi, sia arte e l'arte possa cambiare il mondo, e proprio per questo motivo noi saremo sempre al fianco di iniziative come queste, ed è per questo che ormai da tanto tempo, da tanti anni, la Regione del Veneto sostiene non solo, come dire, con rappresentazioni come queste, con conferenze stampa, ma soprattutto con bandi dedicati tutte le iniziative culturali della Regione. Quindi insomma noi facciamo il nostro, continueremo a farlo, noi tutti dobbiamo cercare appunto di sforzarci di andare oltre, di, come dire, non fermarci al cinema mainstream, ma
di anche guardare e porre lo sguardo sul cinema indipendente. Per cui grazie a In Scena, grazie a Thomas Toffoli e viva il Festival Corti Vittorio Veneto. Farei intervenire anche l'Alessia, la direttrice. Vieni Alessia, vieni. Ecco, e poi a seguire le finaliste. Allora, buongiorno a tutti. In primo luogo faccio un dovuto ringraziamento al consigliere regionale Claudio Borgia, grazie di cuore, e al presidente della regione Stefani per averci concesso di essere qui oggi in questo luogo così significativo. Mi presento, io sono Alessia Toffoli, cantante e regista, orgogliosamente veneta, e mi occupo della direzione artistica del CVV, anche se l'organizzazione in realtà è sempre stata un grande lavoro di squadra. Ho 26 anni da poco compiuti, che a chi sembrano pochi è sinonimo di inesperienza, e c'è a chi invece sembrano troppi per credere ancora nell'arte, come se fosse un gioco, come se fosse un semplice passatempo. Sotto un certo punto di vista è quasi normale sia così. Quando si fanno le cose con il cuore e con passione, arrivano subito al cuore in maniera così diretta e trasparente che sembrano semplici. Ma quanto lavoro c'è dietro alle cose semplici, quante notti insonni, quanti sacrifici, rinunce, studio, tentativi falliti, treni persi, viaggi infiniti. A volte non è facile accettare tutto questo, ma poi la soddisfazione arriva, sempre. Vedere così affluente partecipazione di registi, produttori, veneti e non solo, che rinnovano la loro presenza anche quest'anno. Contare con la partecipazione di attori che lavorano in RAI, essere riusciti a formare una giuria d'eccezione che contribuirà a scegliere i premiati, con niente meno che Geggia, attrice che ha lavorato al fianco di Bud Spencer, Umberto Scipione, professore al Conservatorio Santa Cecilia di Roma e compositore, tra l'altro della colonna sonora della celebre pellicola Benvenuti al Sud. Rendersi conto che nonostante la difficoltà, il CVV ogni anno cresce, ci dà la spinta per continuare a sognare. Siamo alla 3ª edizione di questo festival, è praticamente un bebè, ha bisogno di cura costante, di essere nutrito giorno per giorno. La domanda sorge poi spontanea, ma chi ve lo fa fare? A volte sembra un legittimo interrogativo, ma non potrebbe essere altrimenti. In casa nostra si è sempre respirata aria di cinema, ricca di collaborazioni anche importanti, per esempio con Geggia, Maria Teresa Ruta, Francesca Rettondini. C'è una magia meravigliosa nel creare i set cinematografici, preparare le scene, vedere che dall'immaginazione resa progetto, un frame alla volta, si creano storie da raccontare, sentimenti da condividere. E ci si sente tutti uniti in un meraviglioso lavoro di squadra, di sicuro non sprovvisto di fatica e investimenti e burocrazia. Ma poi se non sei una grande casa cinematografica, se non hai un contratto di distribuzione, i cinema rimangono inaccessibili. I teatri, terreno difficile. Per questo il CVV si è prefissato come obiettivo quello di creare uno spazio di condivisione, momenti conviviali di crescita e scambio culturale anche nelle nostre città, in cui si possono far visionare i film e cortometraggi ad un pubblico attento. Abbiamo dimostrato di poter creare uno spazio alternativo per le produzioni indipendenti, grazie anche ad una collaborazione che continua quasi da una decade con il Festival d'Arte Cinematografica di Venezia, che si svolge a settembre e che ci permette di portare e presentare i nostri progetti durante questo evento di calibro internazionale, dove le grandi realtà sono ad una sala di distanza. Abbiamo avuto l'onore di essere ospiti nello spazio dedicato alla Regione Veneto con i finalisti e vincitori di tutte le edizioni del CVV, suscitando interesse e messe in onda nelle varie televisioni e testate giornalistiche regionali, nazionali ed internazionali. Ai giovani viene detto di crescere, di mettere la testa a posto, accantonare le idee strampalate e pensare a sistemarsi e a costruirsi un futuro stabile e serio. Ma se invece il vero modo per costruire un futuro migliore e sereno, in cui crescere ed evolvere, fosse quello di non smettere mai di sognare? Nel video introduttivo abbiamo visto solo una parte del nostro lavoro e quello dei nostri concorrenti, delle ispezioni di un best-of dei finalisti delle varie edizioni, ma forti di una squadra coesa che crede nella forza della cultura. Possiamo affermarlo chiaro e forte: è solo l'inizio. Vi aspettiamo il 25 luglio a Vittorio Veneto. Grazie di cuore. Chiamerei per un saluto volante i finalisti del CVV. Prego, signori, accomodatevi pure. Grazie di cuore. Ah sì, beh, chiaramente. Prego, prego. Grazie a tutti, mi chiamo Sonia Bianchera,
Cavaliere della Repubblica, criminologa, giornalista e comunicatrice sociale per i diritti. Ringrazio il presidente e consigliere Thomas Toffoli, tutta la giuria e anche il consiglio regionale che ci ospita e che promuove questo importantissimo progetto sociale e anche culturale. E lo ringrazio la giuria per aver mandato in finale Rinascita Elfica, che è un programma antiviolenza che educa alla cura degli animali, della natura e del prossimo, perché avere cura di tutto ciò significa investire, dare sviluppo all'umanità. Rinascita Elfica è un progetto che va a sviluppare anche il territorio e quello che è stato mandato in finale è proprio la prima puntata di una serie di 10 racconti in cui vengono dettagliati il mondo degli animali, ma viene trattata anche l'educazione sentimentale, questo per aiutare le persone che si trovano in difficoltà e che stanno vivendo momenti difficoltosi, appunto. E quindi è un connubio di arte, di educazione naturalistica ed è un progetto che è stato supportato, preso da una rete nascente che è Corfole TV, che è collegata ad un giornale a cui io scrivo, di cui mi occupo di alimentazione vegetale, quindi vegana, a rispetto della nostra salute, ma anche a rispetto degli animali, e che ha una visibilità di oltre 20.000 famiglie sul territorio, il giornale più letto e più diffuso. E quindi ancora grazie, ci vedremo con tanta emozione il 25 e sono certa che la cultura muoverà le basi per un futuro più empatico, inclusivo e solidale per tutti, animali umani e animali non umani. Buongiorno a tutti, al Consiglio regionale, ringrazio il Vittorio Film Festival. Che dire, io ho preso sin da ormai tanti anni proprio la scelta di scrivere, di stare dietro la camera per evitare l'imbarazzo di stare qui a parlare. Però per Thomas, per Alessia, per tutto questo meraviglioso staff si supera qualsiasi emozione. Io devo dire grazie a loro Vittorio Veneto, questo festival è diventato una vera e propria famiglia. Io, originaria sicula, arrivo qui in Veneto ormai da tantissimi anni, dove svolgo un ruolo fondamentale, che è quello là di essere professoressa di cinema e foto. Quindi quando si parla di cinema non si parla soltanto di guardare un film, ma si parla di educare. Noi abbiamo una grande responsabilità. Abbiamo la responsabilità di educare, istruire per un sogno. Ma il cinema non è soltanto un sogno. Il cinema è fatto da professionisti, da ogni singola persona che sta dietro, sia nelle grandi produzioni che nel cinema indipendente. Io ho iniziato tanti anni fa nel cinema indipendente e sono veramente molto molto orgogliosa che il mio primo corto, che io ho detto no Thomas dai, il primo corto sai, fatto con nulla, un gruppo di amici che si univa, Thomas ha detto il senso del nostro festival è questo Emanuela, quindi il primo cortometraggio è stato proprio il tema tratta di violenza di genere, ma in modo molto diverso. Quindi ho preso, diciamo, la storia più importante, no? Quella là, un po' condivisa da tutti. Quindi ho preso la storia della passione e l'ho trasformata nel tema della violenza di genere. E quindi Ardor nasce per questo. Successivamente invece il
il mio progetto si è esteso sempre scorso anno, ecco, proprio avendo vinto a questo festival, invece con un progetto che adesso si è esteso a tutta quanta l'Italia sulle tradizioni locali. Quindi io vado a trasformare tutte le varie tradizioni orali che perderemmo nel caso in film. Questo qua per dire che questo festival mi ha dato la grande possibilità ad oggi di costruire un mio curriculum forte e che dire, quindi io dico grazie a Thomas, perché tra 3 giorni io andrò su un set per il mio primo prodotto audiovisivo commissionato da una Film Commission. E quindi tanta roba. Io devo dire grazie a festival come quello là vostro, perché voi credete nel singolo e aiutate noi a credere in noi stessi. E se non ci credi, come ha detto Alessia, non fai cioè, non vai a prescindere, diciamo, a nessuna parte. Ma ad oggi con grande orgoglio posso entrare in classe e dire: allievi, quello là che insegno oggi a voi, vorrei che un giorno ogni mio singolo allievo che gira ad oggi e scrive corti sia il prossimo, diciamo, candidato al prossimo, diciamo, alle prossime edizioni. Aspettate qualche anno che ve li preparo. Quindi grazie mille a tutti voi, e volevo concludere andando a dire che con Alessia vorremmo portare anche avanti un grande progetto della tutela delle donne dell'arte. Quindi io, essendo, diciamo, ad oggi la presidente di Ecate, avremo dei progetti anche per espandere il cinema a tutte quelle meravigliose donne che ancora fanno fatica ad andare avanti. Quindi tutto grazie al Corto Veneto Film Festival. Quindi grazie mille, grazie a tutti voi. Grazie. Grazie mille, ci vediamo il 25 luglio